Hi guys! Look up and look up to sono due phrasal verbs che potrebbero mettervi in difficoltà perché apparentemente simili. Invece hanno dei significati completamente diversi. Look up vuol dire ricercare un'informazione su un dizionario, su internet, su un libro. I will look it up in the dictionary. Lo ricercherò sul dizionario. Look up to invece vuol dire rispettare o ammirare qualcuno. I look up to my teacher. Io ammiro la mia insegnante. See you next time!